Luce e stelle. La verità è l'unica religione. Soffro del peccato di superbia, perché desidero essere tutto ciò che sono. Voglio essere diamante, anche se la mia origine è solo carbone. La mia sapienza si basa su ciò che io stesso ho sperimentato, senza intermediari o interpretazioni al limite, poiché è l'esperienza propria e diretta ciò che dona la vera sapienza. Evito di basare la mia conoscenza su ciò che dicono i testi sacri o scientifici, in ciò che affermano filosofi, religiosi, professori o politici, neppure in ciò che assicura la maggioranza. La vita si conosce vivendola e non attraverso credenze, teorie, opinioni, speculazioni, religioni o libri. Desideri leggere un libro? Quel libro sei tu. Scriviti, leggiti, correggiti e migliorati. Leggi il libro della tua sapienza. Io sono emozioni, vita, il lucifero, il portatore della luce, la stella del mattino che annuncia la fine delle tenebre e la venuta dell'impero del sole, il regno della luce. Anch'io sono Lucifero, anch'io sono Prometeo, colui che fece scaturire dal nulla il divino fuoco della sapienza. Ed anche se sono il più odiato dell'universo, dell'universo sono il più amato, perché perdendo la mia purezza spirituale e cadendo negli abissi, ho portato vita, coscienza e conoscenza ad ogni carne, ad ogni essere, e l'ho sospinto verso il cielo. Comprendete questo paradosso e comprenderete il mistero dell'universo. Luce e stelle. Luce e stelle.